Il Marocco, terra di innumerevoli contrasti, con i suoi deserti infiniti, spiagge oceaniche e intensi paesaggi verdi. Ci ha accolto per oltre 2 mesi. Abbiamo esplorato in lungo e largo questa terra affascinante. Nell'ultimo episodio ci siamo lasciati alla fine della pista che attraversava il deserto di Ercegaga. Con il nostro visto che sta per scadere, dobbiamo completare rapidamente gli ultimi lavori a Zagora e poi rimetterci in viaggio verso nord. Stiamo attraversando Mamid, il primo paese dopo la pista. C'è tanta gente in giro perché è festa e l'inizio del Ramadan. Ma che cos'è il Ramadan? È il mese sacro per i musulmani in cui si pratica il digiuno dall'alba al tramonto. Si svolge al 9° mese del calendario islamico. Il calendario islamico è un calendario lunare, il che significa che i suoi mesi iniziano con la visibilità della luna nuova. Di conseguenza, le date del Ramadan cambiano ogni anno. Per i musulmani è un momento di profonda spiritualità e riflessione. Durante questo periodo le comunità si riuniscono per la preghiera, la lettura del Corano e la condivisione di pasti speciali in famiglia e con gli amici al momento della rottura del digiuno, noto come iftar. È un periodo di generosità, solidarietà e rinforzo dei legami familiari e comunitari. È stata una lunga giornata di pista. Siamo arrivati stasera, dormiremo in un campeggio perché qua a Mamid ce ne sono tantissimi e la sosta libera diciamo che non è proprio accettata. Quindi siamo felici comunque di pagare il parcheggio in campeggio. E tra l'altro in questo campeggio non c'era mai successo, ci hanno anche messo il tappeto di fronte all'ingresso. Siamo arrivati, ce l'abbiamo fatta. È molto bellino questo campeggio rustico. Questa è la nostra piazzola, il camper è davvero in condizioni... Il portaruota. Il portaruota? Dai, pensavo peggio. Qua ci sono altri viaggiatori. Abbiamo passato la notte qui a Mamid. Adesso ci stiamo rimettendo in strada, andiamo verso Zagora perché dobbiamo fare dei lavoretti al camion. Non vi voglio anticipare nulla, lo vedrete nei prossimi giorni cosa faremo a Zinzi. Che fai? Vediamo di pressione. Qua c'è questa cosa abbastanza inquietante. Sa che hanno usato la pelle vera e dentro è di legno. Dopo aver gonfiato gli pneumatici ci siamo messi in strada per raggiungere Zagora. Stiamo facendo un ingrassaggio a tutto. Dopo la pista, l'ultimo ingrassaggio che ho fatto era a Dakhla, 3000 km abbiamo fatto da allora, quindi ci voleva. Questo bambino si è avvicinato a noi per venderci un adesivo e visto che siamo in uscita dal paese gliene abbiamo comprato un paio da attaccare su Zinzi. Comment tu t'appelles? Abdul. Abdul? Sì. Abdul. Abdul de Zagora. Fais le grassage. Graissage de croisillon de cardan. Ah oui. Drop. Drop. Bene. Dopo aver ingrassato il camion ci siamo spostati in un'altra officina e adesso Sebastiano vi racconterà cosa è successo. Stavamo andando via da Zagora e dal garage all'Inassir perché il lavoro che avremmo voluto fare era troppo caro da lui, e andando via ci ferma questo ragazzo col motorino e ci porta in un'altra officina che conoscevamo perché seguiamo su Instagram e anche loro ci seguono, il garage Iriki, e da loro abbiamo trovato un accordo, quindi alla fine faremo il lavoro qui da loro. Sono più bravi loro di te, amo, Guarda. Ancora non ci siamo, bravo! È vero che devo sistemare anche il serbatoio. Cosa stiamo mangiando? Qualcosa, non lo so.
Abbiamo trovato un signore che fa la pizza, secondo lui. Non è una pizza, è una specie di calzone, però ero curioso. Un calzone con spaghetti di riso dentro e salsiccia marocchina, quindi salsiccia speziata di tacchino. Molto particolare, però non è così malvagia. Buongiorno, risveglio qua dal Zagora, garage I Ricchi. Questa notte è stata un po' movimentata perché abbiamo dormito qua a bordo strada ed era la prima notte del Ramadan, quindi erano tutti fuori a festeggiare e c'è stato un sacco di casino. Però vabbè, alla fine abbiamo dormito. Ora mi metto all'opera, inizio a smontarmi i parafanghi e poi devo anche sistemare il serbatoio aggiuntivo del diesel perché l'ultima pista mi ha spostato le staffe e quindi devo andare a risistemarlo. Qui alle mie spalle c'è anche uno Sprinter Grand Canyon con il cambio rotto e parlando con il garage mi dice che ne arrivano una quantità esagerata di questi nuovi mezzi che si rompono nel deserto, perché qua siamo alle porte del deserto con le piste della Dakar, e vanno nel deserto e tornano con... erano in due, mi ha detto che questo è il cambio rotto e non riescono a trovare il pezzo, e c'era un altro con un altro Sprinter che erano assieme e aveva tutti e due i giunti omocinetici rotti. Non avete idea di quanta gente abbiamo incontrato durante questo viaggio in Marocco con questi furgoni nuovi 4x4 che sono disperati. Smontato il serbatoio, in pratica ho perso questi che erano dietro a bloccare qua, erano a bloccare qua su e ora li rifisso. Come avete potuto intuire dalle immagini, abbiamo deciso di far fare i passaruota nuovi, in quanto quelli attuali di plastica risultavano troppo piccoli rispetto alla grandezza delle ruote. Sono arrivati i passaruota finalmente e il risultato è buono. Allora, l'unica cosa che non mi convince molto è la verniciatura, che gli ho chiesto di dargli una passata di nero, l'ha fatta proprio così. Però dai, quello non importa, si rimedia sempre, l'importante è il parafango in sé. Dopo una lunga attesa finalmente sono arrivati, non resta che fissarli. Purtroppo per via del Ramadan l'artigiano ci ha portato i parafanghi e poi è tornato a casa sua per mangiare. Così l'abbiamo finita alle 10 di notte in un campeggio, ma presto vi faremo vedere il risultato finale. A noi piacciono un sacco, verniciatura a parte. Dopo parafanghi siamo arrivati in campeggio. Il viaggio verso nord riprende il suo corso, dopo 2 giorni passati a Zagora. Al momento stiamo attraversando una zona ricca di fossili, infatti per strada si trovano tanti negozietti e bancarelle che vendono fossili. E la missione di oggi è raggiungere le fantastiche Gorge di Todra. Le gole di Todra sono una delle attrazioni naturali più spettacolari del Marocco. Situate nell'Alto Atlante orientale, vicino alla città di Tinerir, queste gole sono una meraviglia geologica formata dal fiume Todra, che si è scavato un canyon tra le alte pareti rocciose. Le pareti di roccia raggiungono altezze impressionanti, con alcuni tratti che si ergono fino ai 300 metri sopra il letto del fiume sottostante. Oltre alla bellezza naturale, le gole di Todra sono anche un importante centro culturale e turistico della regione. Lungo le rive del fiume all'interno delle gole è possibile trovare caffè, ristoranti e negozi che vendono souvenir locali. Non so se dal video rende, ma sono davvero bellissime. Molto turistiche, però sono turistiche perché sono belle.
Dopo aver ammirato le gole, abbiamo proseguito il nostro viaggio arrivando ad alta quota. Buongiorno dall'Atlas, ci troviamo a 2000 metri di altitudine e vorrei spiegarvi un attimino gli ultimi giorni perché non abbiamo detto molto, non abbiamo ripreso molto. Sono stati abbastanza stancanti, siamo arrivati a Zagora, abbiamo appunto voluto fare i passaruota posteriori. Siamo riusciti a trovare il garage Ricchi che ce l'ha fatti per un buon prezzo, sono molto contento del lavoro diciamo costruttivo della base del parafango. Dal punto di vista estetico nei dettagli non è il massimo, però diciamo che per quello che l'abbiamo pagati va bene. Andrò a modificare alcune cosettine, però in Italia avrei pagato solamente il materiale per quel prezzo, quindi è andata bene così. Però ci ha stancato molto l'attesa dei parafanghi, perché eravamo in un posto molto trafficato con tanta gente che voleva sempre in cerca di venderti qualcosa, bambini lo stesso che volevano caramelle, stilo e anche loro dirham, e volevano cambiare abbastanza stancante questi ultimi 2 giorni. Quindi abbiamo lasciato Zagora in direzione dell'Atlas, dove ci troviamo attualmente. Siamo passati dalle gorge di Todra, che sono molto molto belle, però abbiamo preferito decisamente Ait Mansour, con quelle palme. Era veramente un posto eccezionale. Todra molto molto turistico, c'è veramente un punto solo che è molto bello, dove c'è il passaggio stretto, poi per il resto bello, ma niente di eccezionale. Quindi adesso ci stiamo dirigendo verso nord e piano piano andiamo verso il traghetto, perché il nostro periodo in Marocco sta finendo e quindi cambieremo aria, diciamo. Abbiamo fatto tutti i lavori, sono molto contento. Alla fine, tra tutti i lavori che abbiamo fatto qui in Marocco, non abbiamo speso più di 600 euro, quindi ottimo. E ora vi faccio vedere anche i parafanghi come sono venuti, perché non ve li ho mostrati. Questa notte tra l'altro abbiamo dormito qui a 2000 metri nel parcheggio di una piccola auberge, molto tranquillo di notte, molto molto tranquillo. Ecco i nostri nuovi parafanghi fissati appunto con le staffe direttamente saldate. Questo è il discorso estetico che vi dicevo, che non mi piace molto, però potrò andare a modificarlo io quando voglio. E anche qua che si vede il ferro, diciamo che i dettagli non sono al massimo, però quelli andremo a modificarli, anche perché poi dovremo modificare anche questo profilo, quindi faremo tutto assieme. Però esteticamente sono molto belli. Soprattutto c'è molto più spazio, perché prima quasi quasi toccava la gomma, il parafango di plastica. È ora di rimettersi in viaggio. Restiamo ammaliati dalla bellezza del paesaggio e da come il Marocco riesca sempre a stupirci, chilometro dopo chilometro. Stiamo percorrendo una strada poco battuta dal turismo di massa. Questi villaggi semplici si trovano a 2000 metri di altitudine. Qui avere la macchina è un lusso, perciò i suoi abitanti si affidano ai trasporti privati e ai venditori ambulanti per acquistare i beni di prima necessità e non. In questa parte del Marocco la coltivazione dipende principalmente dalle condizioni climatiche e dalla disponibilità d'acqua. Data l'altitudine e le sfide climatiche, le colture predominanti includono principalmente cereali come l'orzo e il grano, oltre a legumi come fagioli e lenticchie. Inoltre vengono coltivati frutteti con alberi da frutto come meli, albicocchi e ciliegi. Tuttavia, a causa delle difficoltà legate alla disponibilità d'acqua e alle condizioni climatiche impegnative, l'agricoltura può essere limitata e spesso si ricorre a pratiche tradizionali di terrazzamento e conservazione dell'acqua per ottimizzare le risorse disponibili.
già detto e mi ripeto, è un paese dai 1000 contrasti, perché davvero si ha da una parte la super modernità, quindi strade, infrastrutture, tutta l'avanguardia, e poi passi in questi paesini dove la vita è molto lenta e a contatto con la natura. Una vita sì più complicata da un lato, ma allo stesso tempo più salutare, possiamo dire. E anche questa settimana siamo arrivati al termine. Ci vediamo domenica prossima per nuove avventure.